suol dire, ma buoni, ma oggi ci sono, come sempre, a Cremona quando c'è un'iniziativa ce ne sono altri 77 e quindi la città è quella che è, il pubblico è quello che è e ci si divide un po' di qua, un po' di là. Io vi dico benvenuti a nome della Presidente che sta facendo una cosa dall'altra parte, in segreteria, perché il segretario oggi è in vacanza e poi verrà a salutarvi alla fine dell'esposizione del proprio lavoro di Rita Bertoldi. Rita Bertoldi, leggo da una breve biografia scritta in calce a un suo libro che ha scritto, La celebrazione di San Rocco nel calendario liturgico di 1476. Rita Bertoldi, nata in una famiglia di artisti e di stampatori, Rita Bertoldi vive sin da piccola la magia della stampa. La curiosità iniziale si trasforma in una grande passione per l'oggetto libro che diventa il centro del suo ambito professionale, sviluppato nelle forme più moderne come grafico, unitamente alle forme più tradizionali come restauratore di libri antichi, legatore artistico ed insegnante di tecnica della miniatura medievale. Ecco, questa è in brevissime parole Rita Bertoldi, ma io vorrei aggiungere un paio di cose mie che non c'entrano nulla o quasi. Rita Bertoldi è il quinto artigiano artista che la Commissione Cultura della DAFA presenta ai propri associati e dalla città e lo fa con un enorme piacere e un particolare interesse. Vi leggo il brevissimo elenco di quelli che hanno preceduto Rita: Pietro Zovadelli per l'intaglio lineo, il sottoscritto per la vetrata d'arte, Emma Dolfini per la decorazione su ceramica a terzo fuoco, che ricorderete, Achille Saulli, lavoratore di lavorazione artistica dei metalli, e adesso tocca a Rita Bertoldi con questo suo lavoro d'arte che personalmente mi incuriosisce, mi ha incuriosito, perché tutti noi maneggiamo i libri tutti i giorni e ogni tanto leggendo, però facciamo pochissimo caso alle copertine, come sono, alla legatura dei libri, poi che ci passano tra le mani e che leggiamo, non ci pensiamo, non le guardiamo neppure, a meno che non siano cattive legature, per cui a metà libro cominciamo a perdere i fogli e allora ci accorgiamo che magari anche la legatura ha la sua importanza, altrimenti non ce ne importa niente. Ma andiamo in via Cardinal Massari, dove Graziano Bertoldi ha il suo atelier, laboratorio tipografico, studio, galleria, poi tutto. Graziano Bertoldi, là dove lavora anche però Rita Bertoldi. E siccome Bertoldi con le mostre ogni tanto ci invita e andiamo a vedere i quadri che lui dipinge e quelli che ospita degli amici, mi è incuriosito vedere esposto nella tipografia, un po' qua, un po' là, un po' sulla macchina, un po' su quell'altro, un po' su un buffet, dei libri con copertine straordinarie. E allora mi sono detto, ma cos'è sta roba? E allora mi sono informato e ho scoperto che Rita Bertoldi fa legatoria d'arte ed è una cosa meravigliosa. Basta guardare quel libro che abbiamo qui davanti e poi se guarderete quelle che Rita ha esposte nella biblioteca nostra, che ha detto probabilmente a vedere che rimarranno esposte per qualche giorno, vi accorgerete quanto ci vuole, quanto c'è di arte e di capacità in Rita per fare questo tipo di lavoro. Passo la parola a lei sicuramente, perché tra l'altro non sono Innanzitutto vi devo chiedere scusa anticipatamente perché il discorso verrà intervallato da tossiti vari, perché anche i legatori d'arte purtroppo prendono l'influenza, quindi ogni tanto ci sarà questo intervento musicale. Però prima di tutto vorrei ringraziare la DAFA, nella fattispecie nella persona della Presidente Raffaella Barbierato e del maestro amico Pierantonio Bonetti, che mi hanno gentilmente invitato a condividere con voi questa mia esperienza professionale. Attività che nel mio personale ha avuto un percorso un po' particolare che inizia un po' da lontano. Qualche anno fa, quando da bambina insieme a mia sorella giocavo tra le alte colonne di
risme di carta che animavano e fortunatamente animano tuttora la stamperia di famiglia, dove con moltissima curiosità un po' anche mi cimentavo nell'osservare la pratica della composizione e della stampa. L'amore per il libro quindi inizialmente nasce per un'attrazione puramente pratica, materiale, ma successivamente poi si completa da una visione che possiamo definire culturale. Per meglio spiegare questo mi rifaccio al titolo che ho messo nella prima diapositiva, l'arte della legatura, vestire la parola, perché fondamentalmente è questo l'aspetto che mi ha ispirato maggiormente nel realizzare legature d'arte, cioè creare un abito ideale a un corpus di parole che non sono state composte così a caso, ma sono state confezionate perché rimanessero costanti nel tempo, una sorta di testamento umano al quale appunto il legatore è obbligato a dare la migliore delle vesti. Queste premesse iniziali mi hanno spinto a studiare l'oggetto libro in ogni suo aspetto, contemporaneamente a quello più moderno, a quello più antico. Ed è per questo che prima ho svolto studi di computer grafica che mi hanno aiutato a comprendere le dinamiche dell'editoria del libro moderno e contemporaneo, coadiuvate dallo studio per il restauro del libro antico, che mi ha permesso di capire l'evoluzione dell'oggetto libro nel corso di tutta la sua storia, in modo particolare nella legatura. Infatti lo studio del libro antico si è rivelato particolarmente fondamentale ai fini dell'attività della legatura d'arte, e ciò si capisce dal fatto che in realtà il legatore d'arte è una figura professionale che nasce nell'epoca contemporanea, moderna, perché l'attuale produzione libraria ha praticamente e totalmente abbandonato quel gusto e quelle capacità estetiche che invece erano una normalità, una caratterizzazione, una tipicità del libro antico. Quindi come possiamo definire, giusto per iniziare, la legatura d'arte? La legatura d'arte corrisponde a una legatura originale realizzata manualmente, come dovrebbe essere fatto del resto ogni oggetto artistico, ed espressa attraverso pochissimi esemplari, se non addirittura un esemplare unico, utilizzando per la sua realizzazione quei metodi che hanno caratterizzato la storia del libro antico della legatura. Per questo motivo, insieme, a grandissime linee, percorreremo l'evoluzione della legatura del libro nel corso della sua storia, per comprendere quali sono stati i materiali e le tecniche che hanno permesso la sua realizzazione. E il primo aspetto fondamentale della legatura d'arte, che sicuramente vi balzerà all'occhio, è la sua poliedricità, poiché è caratterizzata da moltissime lavorazioni e dall'utilizzo di diversissimi materiali tra di loro, come fattura e come necessità e obbligo di lavorazione. L'unico fattore, chiamiamolo negativo, della legatura d'arte è che poi è sempre stata considerata un'arte minore, e per questo purtroppo conosciamo pochissimi artisti, chiamiamolo in questo modo, che hanno realizzato legature d'arte nel corso dei secoli, perché sono rimasti praticamente anonimi. Un'attività, quella del legatore d'arte, che da subito ha fatto capire la sua importanza nel percorso della formazione di un libro, perché era l'unica attività in seno alla creazione di un volume al di fuori dalla stamperia, e che addirittura veniva identificato con un nome ben preciso. Nell'epoca medievale vengono identificati con nome di ligatori librorum. Proprio doveva essere identificato il fatto che queste persone legavano, cucivano tra di loro fascicoli per costituire un libro, i quali spessissimo erano affiancati da numerose personalità come cesellatori, pittori, smaltatori. Questo per farvi capire, come vedremo, quante lavorazioni sono chiuse in una legatura artistica. Prima di iniziare però il nostro excursus, mi piace sottolineare un aspetto che da sempre mi ha colpito nel libro, in particolar modo proprio nella legatura, e che ci aiuterà insieme a capire quel filo sottile che collega tutte le evoluzioni che ha avuto e che vedremo
la legatura nel corso dei secoli. Lo faccio citando, il titolo è una pubblicazione di una delle più grandi studiose della legatura. Apro una piccola parentesi: la materia di studio della legatura d'arte è una materia apertissima, perché non esistono in realtà grandissimi studi in merito a ogni risvolto, diciamo, della legatura artistica, che è Miriam Foot, che è la direttrice del gabinetto di conservazione della British Library a Londra, la quale chiama la sua pubblicazione La legatura come specchio della società, dove appunto sottolinea in modo veramente esemplare come l'oggetto libro in tutte le sue componenti, il corpus interno e la legatura, ha saputo adeguarsi costantemente all'evoluzione della società, mantenendo in modo ineccepibile quella che è invece la sua identità interiore. Questo è un dibattito che si è riaperto in modo significativo ai nostri giorni, essendoci appunto la diatriba tra il confronto tra il libro cartaceo e il libro digitale. Mai come ora questa argomentazione è tornata in superficie. Facciamo un piccolo passo indietro alle origini della forma del libro, che inizialmente prevedeva una forma di rotolo, veniva chiamato appunto volumen perché doveva essere srotolato per essere letto, ed era costituito da questa materia che tutti conosciamo, che è il papiro, questo vegetale. Qui vedete nelle diapositive agli ultimi passaggi della lavorazione veniva sfogliato, macerato e poi intrecciato di modo che il tessuto di questo vegetale potesse compenetrarsi, quindi creare una superficie consistente per la scrittura. Nella parte superiore, tra l'altro, c'è una nota positivissima che vedete. Questa è una fotografia attuale, perché nella zona siciliana di Siracusa fortunatamente si è ripreso in modo piuttosto intenso la produzione di papiro, volumi, appunto rotoli, che erano custoditi in queste particolari scrigne, chiamate scrigna o capsule, che erano realizzate con i materiali più comuni, quindi il legno o la creta. La loro particolare forma, teniamola bene in mente, perché gli permetteva una conservazione particolare all'interno di queste strutture, quindi venivano conservati, diciamo, coricati, per dirlo in modo molto, molto semplice. Si comincia però a parlare di libro, di legatura come noi oggi la intendiamo, quando proprio il libro cambia la sua forma da rotolo a quella di codice, che è la forma del libro che conosciamo tutti noi ai giorni nostri. In realtà non è stato inventato niente di nuovo, perché come potete ben vedere da questi esempi che sono tratti dagli affreschi collocati a Pompei, la forma attuale del libro riprende le già usatissime tavolette cerate, appunto utilizzate in epoca romana, che altro non erano che due tavole di legno. L'interno era cerato, utilizzato per la scrittura, tenuto insieme da delle corde. Già però da questa prima forma così primordiale vi era l'identificazione di due legature differenti, una di pregio e una di uso più comune. Quella, infatti, immagine che vedete in alto a destra rappresenta un dittico consolare, che sono sempre due tavolette cerate utilizzate per la scrittura, ma eburne, cioè realizzate con l'avorio, e come indica il nome stesso erano destinate ad una particolare personalità. Quindi vedete che l'aspetto sociale emerge nella struttura della legatura del libro da subito. Queste infatti erano destinati solo ed esclusivamente ai consoli. Questo è il famoso dittico di Stilicone, piuttosto conosciuto. Quindi vedete già c'è questa diversificazione materica destinata alla diversificazione appunto sociale. Il libro cambia forma, quindi necessariamente l'utilizzo del materiale per la realizzazione del libro deve essere diversa. Perché? Perché il papiro presentava delle particolarità tecniche che non gli permetteva di essere cucito a fascicoli come i libri che noi abbiamo oggi, e quindi viene utilizzato un materiale più malleabile come la pergamena, che è una pelle di animale, come vedremo poi avanti,
più duttile, cioè resistente maggiormente alla piegatura, quindi alla cucitura, ma soprattutto che permetteva la scrittura da tutte e due le parti, a differenza invece dal papiro che aveva una parte scrittoria unica. L'espediente in realtà è nato anche dal fatto che difficilmente si poteva avere una superficie così lunga come permetteva di avere il papiro in una pergamena, perché più di tanto l'animale non può avere delle dimensioni illimitate e per chi conosce un po' il materiale è anche molto molto complicato da assemblare, cioè da incollare. All'uso poi della pergamena nel materiale librario si sono legate tutta una serie di identificazioni iconografiche svariatissime che magari elencheremo in un altro momento. In realtà la forma del libro, come noi conosciamo ai giorni nostri, già veniva utilizzata in una particolare area, la quale fa da capoclasse a quello che poi sarà tutta la produzione libraria dell'epoca medievale. Il libro, infatti, come noi lo conosciamo, soprattutto nelle sue prime forme, nasce nell'ambito orientale. Queste che vedete sono immagini di legature copte, cioè realizzate nella zona dell'Alto Egitto, risalenti al III secolo d.C., quindi era già una tipologia di legatura già in uso in ambito orientale, a differenza invece di quello occidentale. Infatti esiste un documento interessantissimo dell'XI secolo redatto dall'algerino Badis, nel quale fa tutto un elenco di tecniche materiali che poi noi ritroveremo nella bottega dei legatori nell'epoca medievale. Ovviamente la prima grande fortuna del libro e quindi di conseguenza della legatura inizia nell'epoca del Medioevo, dove sostanzialmente le legature sono caratterizzate quasi unicamente da due materiali caratterizzati, il legno e la pelle. La legatura che voi vedete in diapositiva, adesso si capisce poco, non è niente altro che un asse scolpito, e questo è il piatto di una legatura. I legni utilizzati si differenziavano a seconda delle aree geografiche dove venivano realizzati i volumi, quindi non è identificabile in modo specifico una tipologia di legno. Cosa differente invece per quanto riguarda la pelle. La pelle che inizialmente non presenta una tipologia variegata, a differenza invece delle legature d'arte per esempio contemporanee, quindi genericamente si usa la pelle di marocchino, che è quella più conosciuta, quindi quella più preziosa, che è la pelle di capra, che è anche la più morbida, quindi la più facile da utilizzare nelle legature, perché ricordiamoci che il libro è costituito da tante spigolature. Questa è la parte più difficoltosa per quanto riguarda la realizzazione della legatura. Vicino al marocchino abbiamo la bazzana, che è la pelle di montone, la pelle di vitello. Per quanto riguarda invece la pergamena, che abbiamo già visto all'inizio, veniva utilizzata la pelle sempre di montone, di capra, di pecora e di vitello, e in alcune aree geografiche particolari, soprattutto della Germania, veniva utilizzata quella di porco di scrofa, di qualità decisamente molto più inferiore, ma che garantiva però una superficie di lavorazione decisamente molto più grande. Come è visibile, e poi soprattutto perché i tedeschi, i germanici, i tedeschi erano grandi consumatori da sempre di carne suina, c'è anche questo fattore da valutare. Come vedete da questa diapositiva, sicuramente balza all'occhio largo utilizzo dai metalli, dalle parti metalliche, che hanno in realtà una doppia funzione, decorativa ma soprattutto all'inizio protettiva del libro. Già da queste immagini si possono identificare borchie, limboni, che sono le placche centrali dei piatti, cantonali, oppure parti metalliche come i lacci e le chiusure che garantivano sicurezza al volume, perché serrando i volumi, tenendo i livelli chiusi, si garantiva il fatto che la luce e la polvere non si introducesse all'interno delle pagine. Oppure particolari elementi come le catene che
nascono, diciamo, vengono introdotte quando le biblioteche diventano pubbliche e quindi garantivano il non furto dei volumi. L'immagine che ho saltato è ricavata da una miniatura perché all'inizio la collocazione dei volumi diciamo, riprende la posizionatura dei rotoli. La verticalizzazione dei volumi avverrà in modo definitivo solo all'inizio del Rinascimento, cioè la collocazione dei volumi come noi oggi conserviamo praticamente nelle nostre biblioteche. La lavorazione delle parti metalliche nel libro medievale sono fondamentalmente di tre tipologie, scusate. Presentano le parti metalliche una lavorazione a sbalzo, dove è l'unica lavorazione dove il metallo viene lavorato nella parte retrostante, martellato con dei martelli appositi a testa rotonda, facendo emergere quindi in superficie, in basso rilievo, l'immagine da rappresentare, oppure abbiamo lavorazioni metalliche a incisione, che viene chiamata anche a cesello, termine che eredita dall'arte orafa, che non è altro che l'incisione a secco con una punta metallica della superficie. E infine abbiamo le fusioni, riconoscibile poiché gli elementi realizzati appunto a fusione tramite una matrice non presentano imperfezioni una con l'altra. Questo tipo di legature che abbiamo incontrato sino ad ora venivano identificate con il nome di legature monastiche. Sostanzialmente perché, come tutti sappiamo, inizialmente i codici manoscritti venivano in primis realizzati negli scrittori monastici, gioco forza il libro veniva confezionato all'interno di essi. Il libro riscontra una maggiore richiesta soprattutto con le nascite delle università e quindi il legatore esce da questo ambito monastico sviluppando un lavoro in una direzione decisamente diversa, da questo è un discorso che affrontiamo più avanti. Parallelamente però alle legature monastiche si sviluppano quelle che vengono chiamate legature gioiello. Non nascono a caso, ma in realtà, riprendendo sempre il discorso che abbiamo fatto all'inizio, il libro lentamente assume una valenza, un valore sociale di altissimo rilievo e quindi diventa oggetto di scambio, di vanto tra le alte personalità che fanno sfoggio della loro cultura, esibendo codici manoscritti con preziosissime legature che vengono chiamate appunto legature gioiello. Sicuramente una delle più conosciute nella nostra area geografica è l'Evangelario di Teodolinda, conservato nel Museo del Duomo di Monza. Io ho preferito mettervi l'immagine dell'Evangelario di Chiavenna poiché in questi piatti sono racchiuse un po' tutte le lavorazioni tipiche delle legature gioiello e le passiamo in scansione. Mi sono dimenticata di dire, anche perché normalmente non mi piace molto parlare di quello che faccio io, però tutte queste lavorazioni che noi stiamo passando le ritroverete in questo volume, nei volumi che sono esposti in biblioteca. Ovviamente legature gioielli non possono che utilizzare materiali preziosissimi come l'argento, l'oro, le gemme e gli avori. Le lavorazioni che vengono realizzate su queste legature sono diverse e davvero molto fine e molto difficoltose. Innanzitutto nelle legature gioiello la fa da padrona l'utilizzo delle pietre preziose, non so se si vede la manina? Sì. Vengono utilizzate in due modalità. Una, innanzitutto vengono fissate al piano metallico con una modalità a castone, cioè la pietra ha una base di metallo con delle maglie che la tiene ovviamente ferma perché la pietra non si può saldare. In questa modalità vengono utilizzate gemme come questa blu che vedete, quindi sono irregolari, appena sgrossate, oppure le gemme vengono utilizzate con una faccia piatta ed è un taglio particolare che viene chiamato col nome di cabochon, che poi è quello che tutti conosciamo, forse molto di più negli anelli.
Un'altra lavorazione interessantissima è quella della filigrana, che è praticamente quella che vedete nella croce e nella parte retrostante. La filigrana, che anche questa è una tecnica assorbita dall'arte orafa, è la realizzazione di decorazione di disegni tramite un piccolissimo cordoncino intrecciato da 2 o 3 fili di metallo prezioso. È una pratica molto molto difficoltosa, aggravata dal fatto che successivamente questi fili venivano realizzati con una trafila, cioè per intenderci come si fa la pasta, premendo il materiale liquido all'interno di piccoli forellini. All'inizio di questo utilizzo di tecnica i fili venivano fatti manualmente e quindi stiamo parlando di fili che hanno un diametro di 1 micron, cioè non arrivano neanche al millimetro, quindi è una cosa molto molto particolare. Ma uno degli aspetti più interessanti di queste legature a gioiello sono gli utilizzi degli smalti, che voi vedete nei 4 ovali e che io vi ho ingrandito per meglio farvi comprendere la tipologia di tecnica. Allora, gli smalti vengono realizzati applicando una pasta di vetro liquida che poi solidificandosi dà questo effetto gemmato e veniva realizzato su queste legature in 2 modalità. Quella che vedete qui, che è utilizzata nella realizzazione di questo angelo, è la cosiddetta cloison. È una tipologia di lavorazione che in realtà deriva dall'arte bizantina, che già secoli prima la utilizzava sia nell'arte orafa ma anche nelle architetture. Consiste nella realizzazione di un disegno tramite una lamella finissima d'oro di un'altezza di 3 o 4 mm, con la quale si utilizzavano dei piccoli segmentini all'interno dei quali venivano fusi i vari colori del vetro. La stessa tecnica la ritroviamo in questa legatura, ma prende il nome di Chamlevé perché viene sempre utilizzato del vetro fuso, però in questo caso il piano dorato viene incavato e la differenza estetica si nota abbastanza perché mentre nella figura precedente avete visto come i profili dorati erano molto sottili e molto fini, qui l'oro invece la fa più da padrona perché è molto difficoltoso scavare, seppur malleabile l'oro, delle porzioni da riempire avvicinando, cioè non mantenendo diciamo un tratto piuttosto robusto. L'ultima lavorazione del metallo in queste legature di pregio è il niello, che si conosce, è una tecnica abbastanza diffusa dove il metallo prezioso viene inciso e per far risaltare il tratto viene riempito con una lega di metallo. Dopo l'anno 1000, quindi noi stiamo attraversando la storia a passi abbastanza piuttosto ampi, dopo l'anno 1000 la cultura abbandona l'esclusivo ambito religioso abbracciando diciamo, l'ambito decisamente molto più laico, quindi la richiesta del volume dei libri diventa molto più diffusa, c'è un maggiore acculturamento e questo ovviamente corrisponde ad una produzione libraria più ampia che giocoforza comincia già a determinare una prima diversificazione tra la legatura d'arte e invece la legatura in serie. Apro una piccolissima parentesi sulle biccherne di Siena che sicuramente conoscerete. Non hanno fatto la storia della legatura d'arte, però si sono introdotte a forza perché è una tipologia di legatura per me bellissima, ma che si è talmente particolareggiata a tal punto che non è mai più stata ripetuta. Le biccherne, come indicano il nome stesso, non erano altro che i registri della biccherna, che era praticamente l'ufficio di riscossione delle tasse della città di Siena. È una tipologia di registro che viene utilizzato per quasi tutto il XIII secolo e all'inizio più o meno del XIV secolo. Fondamentalmente queste legature nascono da una, come si può dire, da una motivazione logistica,
ogni camerlengo doveva avere il suo registro, avendoli sul tavolo tutti uguali non si riuscivano ad identificare. E così nasce quella che vedete a sinistra, è la prima biccherna identificata, nasce l'esigenza appunto di personalizzare queste legature che sono fatte totalmente in assi lignee, decorate con una pittura all'uovo. Siccome io dico sempre che, a differenza di adesso, nel passato della storia, niente veniva lasciato e scelto al caso, in realtà anche nella fattispecie delle biccherne nulla è stato fatto a caso, perché proprio in questo periodo l'ambito toscano, soprattutto quello senese, è caratterizzato dalla grande stagione delle pitture su tavola, che quindi sono state tecniche che è stata riportata con la stessa modalità su queste legature, alle quali hanno partecipato anche artisti di fama piuttosto nota nel proseguo della sua tradizione, che riprende appunto la tecnica della tempera all'uovo. In alcuni casi riprende anche le modalità della realizzazione delle tavole delle icone bizantine, poiché realizzate su una preparazione a gesso spento. Negli ultimi esemplari, quello che vedete per esempio a destra, realizzato con una certa finezza rispetto alle prime un po' più grezze, addirittura viene introdotto un uso piuttosto abbondante delle dorature, e proprio per questo uso consistente dell'oro viene realizzata una particolarissima tecnica che poi verrà introdotta anche nella legatura d'arte su pelle, che è la doratura a sgraffio, cioè quelle parti che voi vedete, queste con queste è sparita la mandina nere, con queste decorazioni dorate, in realtà vengono fatte al contrario, cioè prima viene eseguita la doratura a foglia, sopra viene applicato il pigmento nero, si chiama sgraffio perché viene tolta la parte interessata alla decorazione. Questa è una tecnica che poi verrà ripresa nelle legature rinascimentali in pelle, ed è una tecnica particolarissima. Abbandonata questa parentesi, secondo me molto interessante, riprendiamo il nostro percorso arrivando più o meno verso la seconda metà del 1400, che come tutti sappiamo è caratterizzata dall'introduzione della stampa a caratteri mobili, dove determina in modo netto la legatura di distacco, la differenziazione tra la legatura di pregio e la legatura di larga diffusione, destinata a quei libri diciamo di uso comune, destinato a un commercio più snello, più veloce. Ovviamente questo tipo di legatura necessitava di materiali più economici. Innanzitutto va detto che si abbandona quasi totalmente l'uso del legno nelle assi, nei piatti del libro, perché è molto più complicato nella lavorazione, soprattutto molto più costoso, e si introduce l'uso che poi verrà largamente utilizzato nelle legature rinascimentali del cartone, che non è esattamente un cartone nella concezione come abbiamo noi del giorno d'oggi, che viene realizzato con degli strati di cellulosa sovrapposti, ma allora il cartone era un impasto, chiamiamolo così, realizzato con gli scarti della tipografia, e quindi spesso il cartone non era di altissima qualità perché venivano mescolate tipologie di carte differenti e soprattutto non era raffinato, e quindi a livello di un discorso conservativo spesso questi tipi di volumi incontrano qualche materiali utilizzati per la legatura, quindi c'è la necessità di materie meno costose e di conseguenza viene introdotto l'uso della carta, che viene abbellita e decorata, come vedete nell'esemplare di sinistra, con delle silografie e delle illustrazioni. Nel caso invece si volesse utilizzare delle legature particolari in pergamena, la decorazione era destinata a degli elementi realizzati semplicemente in modo pittorico.
Le legature di pregio invece vedono l'introduzione di un nuovo materiale, che poi, come vedremo, avrà larghissima diffusione soprattutto nelle legature barocche e rococò, che è l'introduzione di nuovi pellami tipo quelli del cervo, quindi tipologie di animali mai ritrovate in antiche legature, ma soprattutto con l'introduzione di stoffe, quindi di seta, di velluto e di damasco, ovviamente soprattutto nell'area italiana occidentale, caratterizzata dai mercati che legati ovviamente con l'area orientale. Come abbiamo detto, nella legatura quindi cinquecentesca, quindi quella rinascimentale, si completa la verticalizzazione definitiva del volume e di conseguenza viene completamente abbandonato quasi completamente l'uso del metallo, se non per elementi puramente ed esclusivamente decorativi. Tuttavia si fa larghissimo uso della pelle, ovviamente diventando l'elemento principale delle legature di pregio. Si moltiplicano le tipologie di lavorazione. Le passiamo un attimo in scansione senza entrare proprio nello specifico tecnico. Passiamo da una lavorazione, una decorazione a secco, che è quella che vedete a sinistra, che può essere realizzata a freddo, martellando la pelle, o a caldo, cioè con delle punte riscaldate, oppure abbiamo delle decorazioni a basso rilievo, come quella di destra, dove in un legno di bosso veniva realizzata la dima della decorazione concava e poi, inumidendo la pelle, quindi rendendola un pochettino più morbida, veniva sottoposta ad una forte pressione e quindi la decorazione usciva a rilievo. La più conosciuta forse decorazione a mosaico, che spesso viene confusa, poi vediamo la differenza con quella di intarsi, perché la decorazione a mosaico veniva realizzata segnando a secco il disegno che si voleva ottenere sul piatto del libro, e le parti con colorazioni differenti venivano realizzate applicando strati sottilissimi di altre, per applicando intendo incollando sopra alla copertura totale del libro altre tipologie, altre colorazioni di pelle. Spesso questa lavorazione viene confusa con una decorazione ad intarsio, dove la preparazione è similare, è uguale, però in questo caso viene asportata la parte di pelle che avvolge nella completezza i piatti del volume e viene inserita la colorazione desiderata e scelta. A livello conservativo, come si vede già da questa fotografia, è la tipologia di legatura che nel corso della storia ha dato più problematiche, perché la pelle comunque sia, anche se viene lavorata con un procedimento particolare che viene chiamata concia, che serve a non far marcire praticamente la materia, comunque rimane un elemento naturale. Applicare pelli differenti tra di loro significa che esse agiscono con dei tiraggi differenti e quindi sbalzi di temperatura o conservazioni non idonee del volume purtroppo provocano il distacco delle parti applicate, quindi diciamo è quella più problematica a livello conservativo come tipologia di legatura d'arte. E poi abbiamo la decorazione della pelle a traforo. Questa è una decorazione, è una tipologia di lavorazione tipicamente orientale, dove la pelle viene appunto traforata, lavorata in modo da permettere la visione della materia applicata nella parte sottostante. In questo caso si tratta di una madreperla. Ora, la modalità nell'epoca contemporanea per ottenere questa lavorazione può permettersi l'utilizzo di tecniche molto più avanzate, ma la difficoltà di questa lavorazione è data dal fatto che nell'epoca veniva realizzata con delle lame manualmente, quindi è una tecnica davvero molto difficoltosa. E poi arriviamo alla decorazione con marmorizzazione, che veniva utilizzata in due modalità. La prima
quella che vedete a sinistra. La marmorizzazione veniva utilizzata semplicemente utilizzando dei pigmenti, come fanno gli imbianchini, per intenderci, sul muro, per realizzare questo effetto marmorizzato. La legatura di destra invece è una tipologia di marmorizzazione della quale purtroppo non ci sono pervenuti tantissimi esemplari, perché viene realizzata con dei mordenti particolarmente aggressivi e non sempre diciamo, riescono ad essere bloccati nel tempo, quindi queste parti acide continuano a lavorare, quindi a corrodere la superficie della pelle, provocando delle problematiche quindi di fare nella lavorazione della pelle della legatura d'arte la legatura a cassoni. Questa è l'unica legatura dove la pelle non subisce una trattazione superficiale, ma viene lavorato il piatto sottostante. Cioè nel cartone che costituisce i piatti del libro vengono realizzate delle sovrapposizioni in modo da riprodurre questi incavi, che viene chiamata cassettoni semplicemente perché ricorda i cassettoni dei soffitti, ed è una legatura tipicamente orientale che ovviamente caratterizza la zona soprattutto della città di Venezia. Questi volumi venivano realizzati soprattutto come registri per la compravendita dei mercanti, infatti è una tipica legatura che caratterizza la zona di Venezia e l'area veneta. Ma sicuramente la tecnica più importante che caratterizza la legatura d'arte rinascimentale e che comunque è la lavorazione che maggiormente caratterizza in generale la legatura artistica è la doratura. La doratura che viene realizzata con le stesse modalità su qualsiasi tipologia di materiale, dalla pelle che vedete a sinistra alla pergamena che vedete a destra, ma anche sulla carta, sul cartone, sui tessuti, ed è un tipo di decorazione che viene in realtà realizzata in diverse modalità. Quelle più utilizzate sono due. La prima semplicemente applicando un pigmento dorato sulla superficie da decorare, ed è una tecnica anche questa che ereditiamo dall'arte orientale. Ma quella più, quella più utilizzata invece è sicuramente la doratura con oro in foglia, che viene realizzata a caldo. Inizialmente, siccome il materiale da utilizzare era una semplice foglia d'oro, molto sottile, veniva realizzata con una tecnica molto complessa. Il ferro veniva scaldato, punzonata la pelle, quindi segnata la pelle nella decorazione desiderata, all'interno della quale veniva steso un adesivo sul quale veniva applicata la foglia d'oro e poi brunita con la pietra d'agata. I passaggi si sono ristretti quando è stata, chiamiamo, inventata la foglia d'oro a caldo, cioè l'oro veniva applicato direttamente con il ferro scaldato sulla pelle, sulla pergamena, sulla superficie che ci interessava marchiare. Ovviamente per la doratura manuale, al giorno d'oggi va specificato manuale perché, come tutti sappiamo, ci sono modalità e attrezzature che ci permettono di farla in serie, ma siccome stiamo parlando di legatura d'arte, parliamo di lavorazioni artigianali, quindi manuali. Per poterla realizzare è necessario l'intervento di attrezzi particolari e ben definiti, come vedete nella diapositiva. Il compositoio viene utilizzato, che è quello che vedete qui sul tavolo, per la realizzazione di scritte, dove può essere regolata la giustezza della scritta e la dimensione del corpo da stampare. Il punzone era un attrezzo che semplicemente riproduceva un elemento decorativo che ovviamente il legatore poteva utilizzare come meglio credeva. La rotella invece ci permette di realizzare una decorazione molto più estesa, molto più lunga, perché essendo circolare ci permette di muoversi con agilità sul volume, e la paletta invece sempre un punzone a forma di mezzaluna, utile e necessaria
per la marchiatura del dorso, che ovviamente è semicircolare, perché il dorso piatto in realtà è una prerogativa del libro moderno contemporaneo, più che altro. Il dorso piatto veniva utilizzato nell'epoca antica praticamente solo ed esclusivamente per i volumi d'archivio, per i registri d'archivio. È una tecnica molto, molto difficoltosa, per la quale è necessaria una grandissima abilità, ma soprattutto una grande esperienza, perché è caratterizzata da tutta una serie di problematiche. Se il ferro è troppo caldo brucia la pelle, perché la pelle non sta al calore, se è troppo freddo non stampa nulla. Tutti questi passaggi vengono regolarmente realizzati a mano libera, cioè non c'è modalità di avere un registro, come si chiama nella realizzazione dei volumi, ma soprattutto tutti questi passaggi ancora oggi vengono realizzati a libro finito, cioè quindi praticamente non c'è margine di errore, altrimenti bisogna ricominciare da capo tutta la lavorazione della legatura. E quindi capite che è una tipologia, un passaggio abbastanza, perché spessissimo vi sarà capitato di avere tra le mani un libro antico e di vedere magari dei titoli leggermente sfasati, non perché erano ubriachi o poco capaci chi ha realizzato quelle cose lì, però davvero il margine di errore è davvero minimale, e a maggior ragione all'epoca dove i materiali venivano, diciamo, interpretati, considerati, apprezzati decisamente in modo diverso rispetto all'epoca contemporanea, dove abbiamo una quantità di materiale a disposizione, che preferivano mantenere l'errore e l'imprecisione piuttosto che fare tutto il lavoro. Qui nei grandi passi entriamo nella legatura barocca del 600 e rococò del 700, che tutti conosciamo. Il periodo storico artistico è caratterizzato da una decorazione molto intensa, particolarmente puntigliosa, e non a meno fu ovviamente la pratica della legatura d'arte, dove vengono introdotti nuovi materiali, pur riprendendo i materiali fino adesso elencati, analizzati, riprende delle nuove tipologie di materiali di più facile acquisizione, come le carte decorate che tutti un po' conosciamo. Nella fattispecie, partendo dall'alto a sinistra, abbiamo carte marmorizzate, carte silografate, carte goffrate o dorate, carte collate, che è quella decorazione che vedete nella parte in basso a destra, chiamata così perché il colore veniva creato con l'impasto a base di colla, quindi molto più malleabile, più facile da lavorare. E quella centrale è una carta spruzzata o sbruffata, insomma veniva praticamente sprayata con delle spatole o delle spazzole. Le più conosciute, la più diffusa sicuramente è la carta marmorizzata, carte decorate che venivano realizzate all'interno del laboratorio di legatoria e che non è altro, anche se è una tecnica molto molto complicata, nella sospensione del pigmento su un'acqua definita pesante perché arricchita da collante, sul quale viene steso, fatto passare in modo molto leggero il foglio, definendo queste particolari disegni. Quella di sinistra è la tecnica tradizionale occidentale, quella di destra è una tecnica di marmorizzazione utilizzata nell'area orientale. La particolarità di questa tecnica, che di per sé non è particolarmente preziosa, però è impreziosita dal fatto che ogni elemento, ogni foglio realizzato non è mai simile a quello prima e a quello dopo, quindi l'unicità fa la preziosità di queste legature. Conosciutissime, soprattutto dell'epoca rococò, sono soprattutto le legature, le piccole legature in tessuto, dove vengono introdotti dei bellissimi tessuti tipo il velluto di seta, il raso, decorati con questi finissimi ricami, nel quale vengono introdotti anche dei sottilissimi fili dorati e argentati che vanno a impreziosire
queste raffinatissime, splendide legature. A passi proprio ampissimi arriviamo al XIX e al XX secolo, quello che viene definita l'epoca della legatura moderna, e qui avviene un fatto un po' singolare, nel senso che l'industrializzazione divide in modo nettissimo la legatura prodotta a macchina, cioè quella industriale, e la legatura artistica. Nei primi del Novecento, nell'ambito della legatura artistica, come vediamo qua, si cimentano anche artisti di una certa caratura, i quali danno un valore aggiunto alla legatura artistica, creando il famoso libro d'arte, cioè un libro creato in un'unica coppia, realizzato artisticamente, operazione nella quale ovviamente viene coinvolta anche la legatura, con l'introduzione di materiali ovviamente nuovi, innovativi, che fanno parte dell'epoca contemporanea, come nuovi tellagni soprattutto esotici, ma in modo abbastanza significativo soprattutto le pelli di pesce, che fino ad allora non sono mai state utilizzate, non perché non ci fossero dei pesci nell'epoca antica o perché nessuno non li mangiasse, ma semplicemente perché necessitano di una particolarissima concia, cioè di una particolarissima lavorazione per poterli poi utilizzare nella legatura, perché, come potete immaginare, chiunque ha toccato un pesce, la pelle presenta delle problematiche decisamente differenti. E poi vengono introdotti materiali plastici come il plexiglass e ovviamente anche tante parole e tante figure prese qua e là. Vi tedio ancora 2 minuti nel farvi vedere un po' di lavoro, nel senso che in queste 2 diapositive vengono un po' riassunti quelli che sono stati i passaggi per la realizzazione di questo volume che la nostra stamperia ha deciso di realizzare in occasione dei 900 anni del Duomo di Cremona, e del quale la prima copia, che faticosamente, perché il libro pesa 14,5 kg, è stata donata a Papa Benedetto XVI, da 2 anni è catalogata nella Biblioteca Vaticana. È stato un lavoro importante, durato quasi 2 anni, al quale mi è stata affidata a forza la legatura. In queste immagini, ripeto, vediamo riassunto un po' il lavoro che è stato fatto. Nell'immagine di sinistra sono io che cucio a mano nel telaio, come si faceva già all'epoca medievale, il corpus del libro, cioè tutti i fascicoli, in una cucitura a doppio nervo in canapa. Nella parte di destra invece sto realizzando il capitello. Nella parte alta è il capitello base, nella figura inferiore invece è la decorazione a doppio filo colorato del capitello. Apriamo una piccola nota tecnica. Noi oggi il capitello intendiamo quella fascettina carina colorata che viene messa sul dorso del libro e che ha una funzione solo ed esclusivamente decorativa, anzi molte edizioni neanche la mettono più, perché se potesse parlare un rilegatore industriale, di avere una scocciatura a mettere quel pezzettino lì. In realtà il capitello nasce con una sua funzione, non è stato fatto a caso. In questa immagine infatti il capitello viene fatto infilato, perché i fili che reggono il capitello vengono infilati nel corpus della piega del fascicolo, perché la funzione del capitello era quella di reggere l'azione meccanica del lettore quando sfilava semplicemente il libro dalla libreria. Diciamo una sorta di aiuto, accompagnava tutto il volume, il peso del libro, mentre invece se noi lo facciamo adesso, dopo 2 volte ci resta a mano il capitello e il libro rimane. Può essere un buon metodo per non leggere, tutto sommato resta lì. In questa ultima diapositiva invece a sinistra sto preparando le assilinee, nella parte superiore sto realizzando lo smusso per l'unghiatura. L'unghiatura è quella piccola scanalatura che c'è tra il dorso e il piatto del libro,
che nessuno nota, ma che ci permette di aprire e chiudere il libro quanto vogliamo senza permettere la rottura del materiale di copertura. Nella parte sotto sto realizzando una decorazione pittorica, in modo particolare sto applicando la doratura a foglia. In questo volume abbiamo usato una foglia d'oro a 23 carati. Nella parte destra sto realizzando un cantonale, che sono quelli che vedete sempre nel libro, che abbiamo visto nelle prime decorazioni monastiche medievali. Sto preparando la dima per la fusione a cera persa, una tecnica che io trovo interessantissima. Si chiama cera persa perché una volta realizzata la fusione, diciamo, la forma si perde e di conseguenza non è più riutilizzabile. Questa tecnica mi piace molto. Nella foto sotto siamo fisicamente nella fonderia che ha realizzato questi 4 cantonali, che è la storica, ahimè purtroppo non più esistente, fonderia Boccacci, che ci ha permesso di assistere alla realizzazione dei cantonali di bronzo. Spero di non avervi stufato, ma di avervi trasmesso solo un pochettino, al di là di tutte queste nozioni storiche, tecniche, della passione che ho per il libro, ma soprattutto per la legatura d'arte. Grazie per aver partecipato. Hai parlato di libri, giustamente, la nostra ultima fatica, la fatica veramente di Grazia Antonio Rossi, non è nostra, noi ce la prendiamo, e Donatello Misani, quindi libri fatti in casa. Va benissimo. Piccola esposizione dei lavori di Rita, e sono sicura che lei è a disposizione di chiunque, perché ci saranno, non mi interrompo, però sono davvero molto interessanti e avendo la fortuna di avere chi fisicamente li ha creati, insomma per noi è una grazie ancora.